Mago, come ti permette? Zerex mi sa che si attiva range. No, come non detto. Certo se ne gioca... Non lo... Cosa mi... Stavo per fare una grande giocata lì con l'autogol, Ne pia altri 15, ne pia. Pizzi. Ops. 2k di pizzi. Fai 1800. Ma io a questo che gli dovrei fare? Cioè, caghe. Manda, capo. Vabbè, visto che mi dispiace che oggi la maestra di sostegno non sta seguendo con te la live stream. Vabbè, pizza, comunque sono stati sempre bravi. Vabbè. Na. No, il grande messaggio di Saverius. Ma quindi andiamo sì o no? Andiamo sì o no? E qui le mare è perfetto. Non mi piace. Beh, qui vedo Quino. Doom. No, Gears non mi serve. Dovrei tornare da tutto quello che poi è... Sì, ma Sirico, hai visto che c'ha la clausola che lo cazzo c'hai, Ire? Sì, ma l'Empoli ha visto. Preferisco puntare più su... Poi c'hanno Deulofeu, Boinen potrebbe essere pure carino. Ass mi sa che gioca però, Beh, mi sa proprio di... Gabbia uno che forse... Non... Cioè, più o meno... Vabbè, vabbè te pare, mi so comprati i calzettoni.
Domani... Ah. Tu fai fichi... Ah. Oh. Che sto leggermente fuori in te. Coglione. Ma questo gelato se lo stai... Mascato che poi voleva... Bissuma. Ah. Migliori gusti so... Vabbè, tanto mo mandano. Ma opio, però... Hanno preso da Mr. Robot. Ah. Ah giù, grazie per 4 e bentornato. Ah. Ci sono anche ulteriori... Ah. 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 Falco. Ah. Quando escono le swap nuove? Mm. Sì, spacca, so, pure quello è vero. Oh. Luiale comunque no. Vabbè, raga, andiamo a provare. Questo qua che mi diceva. Boh, questa pare la più bella. Ah, ma mi sai tipi a tutte. Andiamo qua, sti cazzi, famose narambe. Rispondile così. No, vabbè, dille che il rutto fa. E Valbo, dai. Rondo. No, ce l'ho con quel camo, è bella. Ciao, grande. Me la giftano a me. Vabbè, uno stava entrando lì con calma. Sì. Ma che da, manca un'ora, manca bello, grazie pizza. E come, ultimi 2 giri.